Riconoscevi il rombo del motore. Riconoscevi il rombo del motore. Dopo la curva del cimitero, arrivavi scattante come una lepre dal canneto fino al cancello. Eri la mia sentinella in questa crudele vita terrena. Mi volevi bene. Quando scendevo dalla macchina eri la prima a salutarmi. Ti ero mancata. Poi un giorno la strada maledetta ti ha portata via da me e il mio cuore si è fermato. Quando non ci sarò più ho chiesto a Dio di mettermi vicino a te. Voglio che la mia anima riposi accanto al paradiso degli animali. Tu sei la mia nuvola grigia che veglia scaltramente sui miei giorni. Il tuo cuore è un appendice del mio che ad ogni passo è forte come un tuono. Alla mia gattina deceduta nel 1995.